La rama carossa non teme le difficoltà della lunga marcia, diecimila fiumi e mille montagne, una cosa da nulla, i cinque picchi si snodano come onde leggere, i monti vumeng rotolano come palle d'argilla, calze le scogliere, a volte dalle nubi e bagnate dal fiume, sabbia d'oro. Prende le catene di ferro del ponte, si è fiumentato, ancora più ci rallegrano le mille cime nevose dei monti minno. Le tre armate li hanno superati ed ogni volto si schiude al sorriso. Grazie.